Ciao a tutti e benvenuti ad Anteprima Cinema. Vediamo le news di oggi. Arriverà nelle sale il prossimo 21 maggio il film Piacere sono un po' incinta. Il tema del film è uno dei più attuali, l'inseminazione artificiale. Piacere sono un po' incinta fa un po' da sequel a film come The Buster e Baby Mama. Problemi di distribuzione per il nuovo film di Robert Rodriguez, Macete. Dovevano essere sei le case di produzione interessate, tra cui Sony, Warner Bros. e Fox. Ma dall'iniziale entusiasmo qualcosa deve essersi rotto. Sono iniziate le riprese del film La Scomparsa di Patò, diretto da Rocco Mortelliti. Il film ambientato in Sicilia è detratto dall'omonimo romanzo di Andrea Camilleri. La pellicola ha ottenuto i contributi del Ministero per i beni e le attività culturali. Vi lascio con il trailer di oggi. Sì. Sì. Lo uccionarono per il suo lavoro. No! Apparattamente, è stato un critico molto utspoken del governo in Taiwan. Questo è quello che hanno insegnato questi giorni? Non è un studente di run-of-the-milli corse. Sono in Taipei. Ci siamo disposti di dare un emissario a guardare e possibli assiste in loro investigazione. Sì, signor. Cagli, Susan Cain. Sono l'amirizzazione di America. Benvenuti alla Repubblica della Città, Cagli. Siamo gli altri. Ci sono gli altri. Ci faremo di cose di diverso. Ci sono non lo farà di noi iniziamo. Don't. Yusufa. No, listening. Ci sono 30 ragazzi tra l'amere e i loro chiusi. Ci sono stati! Ci sono stati! Ci sono stati! Ci sono stati! Ci sono stati stati di assistito se stai a curare i sugi. Ci sono stati stati non più i sugi. I'm telling you, something bigger is going on here Killed his family, his daughter wasn't a terrorist It's not our call I don't think you understand exactly what's going on here The Taiwanese government had went murder What did you just tell me? Jake, Jake You start telling me what is going on right now Or I am not going to be able to protect you The Chinese say we are their brothers But if we are brothers, why do they treat us like this? And this is all We'll see you next time We'll see you next time We'll see you next time We'll see you next time